c'è un pezzo di ghiaccio? si si c'è un pezzo di ghiaccio il Massimone che un po' non veniva con noi cazzo oggi sei degnato sei ritorno nuovo dai troppo bello cazzo Massimo si sentirà il rumore? si sente sì puttana che tono da pirra se faccio il tornantino secondo me sono a folle eri attaccato al culo poi non sento più il patapim patapà che tega sono a folle sul tornantino sento il buco questa volta mi hanno dato più di folle per anni è un crossista è un crossista? si matta d'olio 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 non sente il bombardone si matta d'olio si matta d'olio si matta d'olio il cavalletto il cavalletto togli la giornata